vai, sinistra 5, non tagliare, in destra 5 meno, in sinistra 5, per destra 5 lunga lunga, 50, sinistra 4 più, sta interno destra 5, in sinistra 5, piega destra, sinistra 6, destra 6, sinistra 4 più, 20, destra 5, 30 sinistra 4, sta interno, 40, destra 6, per sinistra 6 lunga lunga, al rosso destra 4 più, 30, destra 4, in sinistra 5, in destra 4, in sinistra 6, in sinistra 6, in destra 6, 70, vai tutto giù, tornante destro, sinistra 3, stai largo, in tornante sinistro, destra 6, in destra 5, sinistra 4, 40, sinistra 4, in sinistra 6, 100, tornante destro, 20, destra 6, in sinistra 6, vai qua, in destra 4, lunga lunga, gaggia alla fine, per sinistra 3 più, 70, destra 6, lunga lunga, per sinistra 6, sta interno, 50, sinistra 4 più, tornante destro, piega sinistra, in destra 6, attenzione, attenzione, subito, tornante sinistro, 50, destra 6, per sinistra 4 meno, in destra 3, piega sinistra, in destra 6, in destra 6, sfiora sinistra, in tornante destro, 30, ritarda sinistra 6, in tornante sinistra 6, 50, sinistra 4 meno, in destra 4 più, in sinistra 6, per destra 4, per sinistra 6, su fine, dai cazzo, grande!